E gli era qualito. Ci ha lasciato i trozzi, voglio spianare. Ma questa bulla è buona, moglie mangiava guasta, anche quella. Guarda ciò, fai un po' che mi ha piaciuto voglia. Oh, pinge, ciò fia che mi sa che coge. Proviamo un po', va. Ma bene, coge bellissimo. Questa, mi gioiava proprio. Questi vladimieri, lavioli a vapore con i viselli. E zieta un po', mica capisci un cazzo. Questi sai che a te li caccio, eh. Guardi, non si sa che c'è di messo dentro, perché mamma li faccia con la ricotta. Però, qui, devi fare clean, non ti dicevelo le mani. Guarda qua, guarda a me come faccio. Fammi vedere. Pingè, oh, venio, che te pare che è finuto? Cipe, non vale le palle del uguelu?